Io vorrei accompagnarvi in questo breve viaggio tra le memorie con i versi del nostro massimo poeta Giuseppe Gioacchino Belli, il quale già ai suoi tempi rimpiangeva in una Roma che non c'era più Passò il tempo che noi tre stevelini, con la giacchetta in collo e il fuso in mano arrivamo in silenta agli confini delle chiappe del mondo e più lontani Ma ora addentriamoci tra i vicoli e chissà che qualche fusto di allora rimasto lì non ci risponda specialmente se lo chiameremo con i soprannomi che gli attribuiva in quest'altro sonetto sempre il bello Miodine, Checaccio, Gurgumella, Cagasangue, Do Grazia, Finocchietto, Scanna, Berebebe, Roscio, Pancella Palagrossa, Codone, Merluzzetto